Ecco, questa parca maiale, lui sicuro con mignotta. Ma facciamo sorpresa, io c'ho nel cabinato uguale davanti. Sì, sì, basta che facciamo presto. Orco Giuda, ecco maiale con mignotta. Ma se questa la trova qui, stiamo duri a litigare. Oh, non mi faccio domande, dopo mi ringrazierà. Se la trova qui, questa mignotta, Vittoria fa un casino. Vittoria? Cosa son tahullo? Tahullo? Ma che sei matto? C'hai tra le mani quel pezzo in Lappone e te scopi una vecchia? Andiamo via! Ma ma, vad fisslar du med? Ma ma pappa, vedi du här? Hai visto? Il tuo fidanzato è solo, mignotta neanche l'ombra. Dai, torniamo a Roma, su. Ma che fidanzato? Questo è mio padre. Il babbo? Come il babbo? Questo è Frank. Ma è che idei uti che slänger mamma in vattnet? Hai buttato in mare mia madre? Hai buttato in mare mia madre? No, mia madre! Ma chi è la vecchia? A zoccola. Era la mamma. Eh, scusate, ma allora dì! Ah! Un'altra volta. È ricaduta la mamma! È buffo! Signora, è fredda? Non è che ha mangiato perché ci vogliono tre ore per... Ecco. E dove sono andati questi? Beh! Che mo' che sto da fa' qua dentro? Lui no maiale, lui buono. Noi fare pace. Alla fascia della pace? Dai, sbrigiamoci che perdiamo l'aliscafo. Noi dobbiamo finire di fare pace. Ah, ho capito, va. Frank, facciamo una cosa di giorno. Cerchiamo di stringere. Fanno così troppo veloce veloce. Sì, scordati quelle belle trombate di una volta che ti bevi, è così. Guarda la pace, voglio ammazzare. Vuole che le porte qualcosa da bere? Un bicchiere di aranciada? O di agua fresca, fresca? Un pompe il monna? Sì, in chinotto. E va a crema sto bozzo. Ah! Ah! Ah!